A voi la scelta. Non c'è più spazio. Stipiamo i pazienti all'ingresso. Il primo caso è arrivato un'ora fa, ma continuano ad arrivare. Perdiamo il controllo. Dobbiamo trovare Mahler. Dov'è finita? Penso sia rotto. Tu entraci, posso comandarlo da qui. Ne sei sicuro? Ti farò scendere piano piano. Freni non sono in buono stato. Elias! Ci sto provando, dando corrente a un motore è andato in cortocircuito. Ferma l'ascensore! Ferma! Elias! Il sistema non risponde! Dovrai farlo manualmente! Aspetta, cosa? Come? Incastra qualcosa nel freno! Brigati! Dai, figlio di puttana! Jacob, ci sei ancora? Sì, per poco. Devo capire perché il sistema fa i capricci. Resetta l'alimentazione elettrica e raggiungi l'altro ascensore. Ci sei quasi. Un altro ascensore. Non vedo l'ora.
Posto è enorme. Elias, sono in ascensore e vedo l'isolamento. Elias, sei lì? Elias, mi senti? E scusa se non ti ho risposto. Ero un po' impegnato. Le fiamme si erano fatte strada. È tutto distrutto. Possiamo ancora arrivare all'isolamento? Sì, ma c'è la limitazione di emergenza. Va disabilitata manualmente. Tranquillo, ti ci faccio arrivare io. Sto attivando il carrello. Ti porterà dritto là. Tempo da perdere, Jacob. Controllo qualitativo. Ok. Non hai tempo da perdere, Jacob.
creature sono ovunque. Trova il modo di ripristinare la corrente. Sì, sto cercando.
A voi la scelta. Ecco fatto. Ok, ha funzionato. Adesso raggiungi il pannello di controllo e apri la cella. Arrivo.
Stampa UJC per ogni vostra esigenza. L'ho trovato! Funziona! Bene, arrivo subito. Elias è sicuro che sia quella giusta? Tirami fuori di qui! Cosa ci fai tu Che qui? sta succedendo? Tu lo sapevi che era lei, è la persona che cerchiamo! Senti, sapevo solo che qualcuno poteva aiutarci, E perché ok? dovrei aiutarvi? Sono qui da una vita, so tutto di questo posto e sono in grado di portarci all'hangar. Ascolta, tu richiami una navetta e lui ci porta via da qui. Possiamo farcela, dobbiamo solo rimanere uniti. Grazie, ma me la caverò da sola. Vuoi un consiglio, però? Non fidarti di lui. Non è chi sembra. Attenzione, confinamento di emergenza in corso. Elias! Ti giuro, Jacob, non sapevo fosse lei. Credevo sapessi tutto di questo posto. Sì, lo credevo anch'io. E adesso? Sei in trappola finché la cella non attracca. Perciò io posso raggiungere il treno e tu no. Ma pensa... No, va bene. Mi servi al trattamento rifiuti, d'accordo? Chiamami quando sei lì. Trasferimento dati completato. Aspetta, cos'era quello? È qualcosa che ti aiuterà. Abbi fiducia nel piano, ok? A tra poco.
partire il treno. Devi sgattaiolare fuori, proprio come sei entrato. Cerca la presa d'aria nell'angolo opposto. La presa d'aria nell'angolo opposto ti porterà al trattamento rifiuti. Cerca di non farti notare dai robot. Ah!